Eccolo! Eccolo! Non vincerevi un derby! Sono soli, non vincerevi un derby! Finché sei al fumore! E' al fumore invece gliel'ha affrontato! E' al fumore! Gliel'ha messo a letto, gliel'ha messo! Ma sa che appadoglio? Questa è del culattoni! De chi? Nel sette! Finito! Non te spavate troppo! Non te spavate troppo che c'erple smegas! Punta punta! Chi non sta da Roma in metal? Ah! Ah! Lepy metal! Lepy metal! Lepy metal! Mi vuoi! Cadenaccio! Che cazzo! Guarda via che ha detto cosa! Perfinala ragazzi! Grazie! Grazie a ti! Grazie a tutti.